Vestare i santi e anche oggi siamo pronti con l'appuntamento dedicato all'oroscopo. Partiamo dalla riete. Niente di meglio del fascino e dell'allegria elargiti dalle stelle, per esaudire il vostro desiderio di essere al centro della scena. Siete pieni di nuove idee. Toro, un rapporto amoroso non fa sempre rima con dramma, ma può anche nutrirsi di spensieratezze e situazioni ludiche. Non siate sempre così esigenti e pessimisti. Con un po' di concretezze supererete ogni impasse. Gemelli, svaghi, vacanze, ottimismo e belle novità. Giornata sì anche per l'amore, per trovarlo se lo state cercando o per rinnovare la vostra intesa se lo avete già trovato. Cancro, dedicate la giornata a qualche occupazione piacevole e non impegnativa che favorisca la distensione, lo svago, il divertimento e il relax mentale. Anche lo sport potrà esservi d'aiuto. Leone, una tavolozza di emozioni in tutte le sfumature, dalla rosa della tenerezza, al rosso della passione. Le energie non saranno particolarmente brillanti, potreste avvertire malesseri legati a scompensi di pressione. Vergine, occupatevi del fisico e dell'aspetto. Il comportamento scorretto di certe persone vi porterà a drammatizzare anche se non è grave. Dominate gli impulsi e agite solo dopo una lunga riflessione. Bilancia, disegni astrali di grande effetto illuminano il vostro cielo. Vi trovate nella condizione ideale per vivere con gioia e libertà questa domenica. Potrete stare ore al telefono con la persona amata, divertirvi con gli amici. Scorpione, magari opterete per una domenica a casalinga, dal ritmo tranquillo, senza orari né pressioni. La famiglia fa fronte unito, a volte pro, a volte contro di voi. Sagittario, amate la vita, le cose belle, il che però rischia di influire troppo sulle vostre finanze, visto che in questo periodo non vi fate troppi problemi quando si tratta di spendere. Cercate di non esagerare. Capricorno, cielo tranquillo, che permette di meditare su tutto ciò che vi circonda e prendervi spazi tutti per voi. Regalatevi momenti all'insegna della leggerezza, facendo quello che più vi piace. Acquario, fronteggerete le situazioni con abilità, destreggiandovi in modo da conservare l'appoggio di persone influenti che hanno fiducia in voi. Incontri inattesi ed appoggi importanti vi coinvolgeranno e vi stupiranno piacevolmente. Pesci, domenica un po' insipida, tutto sottotono, svaghi, piaceri, eventuali impegni. Forse non riuscite a staccare da qualche pensiero di lavoro. La vostra sensibilità appare raffreddata e anche i sentimenti si fanno un sonnellino. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.